Come tutti gli anni, per la piggiatura dell'uva dobbiamo assumere 20 contadini. Fra salari, contributi e previdenze va via un capitale. Soldi suoi? No, suoi. Perché? Perché non sono miei. Continui. Perciò, come suo ragioniere e amministratore, suggerisco di acquistare una macchina. Una spremitrice diesel, che fa il lavoro di tre uomini e in metà tempo. E le famiglie dei venti ragazzi che non assumiamo? Il progresso alle volte è crudele. Quindi lei mi assicura che questa macchina fa il lavoro di tre operai in metà tempo? Al cento per cento. Cento per cento? Cosa fa? Diecimila. Come mai? È la vita. Fiori, fantasia, la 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 la, forza che sei tutti noi. La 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 la, festa di colori. La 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 la, pigia forte, canta insieme a noi. Capo di tono, la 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 la, ogni goccia è un tesoro. La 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 la, ti 51. La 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 la, chi già è forte e canta insieme l'uomo E risconti lì che hai, e te tu mi dici l'uomo Se forte vincerai, vincerai, vincerai Tu vai, l'allegria, la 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 la, sarai invece la vai La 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 la, non fermarti mai, la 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 la, sei più forte, insiste e vincerai Ma con i loro, la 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 la, ogni conciente sono La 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 la, non fermare, la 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 la, sei più forte, insiste e vincerai E se credi in ciò, vedrai che riuscirai, vedi il volo di un gabbiano, sei forte e vincerai Vincerai, vincerai, vincerai La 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 la, non fermarti mai, la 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 la, sei più forte, insiste e vincerai La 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 la, festa di colori, la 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 la, vigia forte, insiste e vincerai La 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 la, sei più forte, insiste e vincerai La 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 la, sia più forte, insiste e vincerai Ara la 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 champion No, ho deciso di comprare un'altra macchina. Che macchina? Una calcolatrice elettronica. Fa il lavoro di tre ragionieri in metà tempo. Ho il vento! Bravo, Elia! Piove! Piove? Sì, piove! Piove! Piove? Sì, piove, diamo!